Qui c'è Freddie Mercury, c'è Bruce Lee, insomma ci sono tanti miti della mia infanzia, però Pamela Anderson, sì, è il quadro più bello che c'è in questa mostra. Dalla microtessera musiva alla macroimmagine complessiva che libera lo sguardo e l'emozione, passando attraverso tutto l'immaginario pop, tra cartoon, fotografie e icona della cultura contemporanea. La mostra, che ha aperto a Caro Begandi e Emanuele Sari, è molto di più di un semplice passaggio tra culture e testimoni di epoche, è anche una metafora della vita, dell'artigianalità e del lavoro di gruppo, per offrire al visitatore un capogiro di sensazioni visive e non solo. Trovo che il mosaico, se usato nel modo giusto, che per mio gusto è quello contemporaneo, dia una forza incredibile a qualsiasi cosa si faccia con esso. Poi a me piace tantissimo l'idea di usare un'arte così antica e quasi sacra in un modo un po' moderno e profano. Vogliamo avere una proposta in città culturale davvero a 360 gradi per tutti i gusti e per tutte le età, e credo che questa mostra di Emanuele Sari, il mosaico contemporaneo, sia davvero straordinaria, e rivedo un po' anche la nostra comunità, dove ognuno di noi rappresenta un tassello molto bello, ma che però da solo rischia di dire poco. Se uniti, come in queste straordinarie opere d'arte, creiamo un qualcosa di davvero magnifico. Un progetto che conclude un triennio di collaborazione con la Galleria Chris Contini, che ha sedi anche a Londra, Roma e Bruxelles. Nel lavoro di Emanuele la forza, il punto di forza e che lo rende unico è proprio la peculiarità della tridimensionalità dell'opera, in quanto le varie sfumature che noi vediamo sono quelle che poi anche nell'effetto fotografico e nel video creano la profondità. Generalmente il mosaico è piatto, qui invece abbiamo un rilievo quasi, sembra uscire fuori, sembra quasi venirci incontro, ed è una cosa unica che Emanuele Sari ha saputo portare avanti in questi anni nei suoi lavori. Questa terza mostra chiude questo ciclo estremamente interessante, perché ci sono state delle mostre di grandissimo livello e va in un certo senso proprio a porsi anche cronologicamente nel periodo natalizio, quindi è un po' diventata una tradizione in città questa, tutti aspettano un po' questa mostra. Ma venendo nel particolare della mostra di Sari, è bellissima. Ma dietro c'è tanta fatica, come ci racconta lo stesso artista. Quando si parla di fare un ritratto, solo per fare un volto ci vogliono almeno 60-70 ore, quindi molti di questi mosaici hanno anche 100-200 ore di lavorazione e è faticoso e dispendioso.